Grazie a tutti. Sono coloro i quali dicono che ho tanti amici omosessuali ma non ho parenti omosessuali, non ho figli omosessuali. L'omosessuale è un compagnone, sa di arte, sa di moda e tanto cosa. Voglio che si dica che l'omosessuale è ladro, è farabutto, è brutto, è cattivo, è puzzolente, eccetera, eccetera. Perché altrimenti c'è un razzismo all'incontrario. Io non voglio fare la bella statuina dei salotti di chi? Di chi poi nella giornata sulle strade non mi saluta? O chi dice, ah ma c'è Nicolino nell'elenco, levatelo. No? Tutti utili ne sono indispensabili.